magus un gioco di ruolo solitario di potere catastrofi e sapere arcano il tuo laboratorio è disseminato di cimei testimoni muti di una vita segnata da un insaziabile brama era sete di potere dei quanto eri forte circonfuso di incantesimi volte a svelare i più antichi misteri o persino a esercitare il controllo su questo mondo per te sempre più alieno o era fame di calore umano tutto questo per cosa per fragili legami astento capaci di quietare il tuo bisogno di appartenenza mentre chiudi questo capitolo della tua vita rifletti sulle tracce del passato su tutte le cicatrici e i rimpianti tu sei il magus lo stregone della torre solitaria e tramite queste pagine rammenterai la tua storia